Sono ischitano e pratico il reato di abusivismo. Faccio abuso di mare, di tramonti a Forio, dell'acqua di Nitrodi che è il mio contorno naturale. Faccio abuso del Monte Pomea, dalla cui cima si guarda Napoli, il Vesuvio, le isole del Golfo, il Basso Lazio, gli Appennini e in alcuni momenti, quando l'aria è pulita, vedi anche New York. Faccio abuso dei sentieri di Mare Coppa, affacciati tra la montagna e il mare. Faccio abuso soprattutto del coniglio la domenica e anche il lunedì, che con il sugo azzeccato è più buono. Sono ischitano e faccio abuso del pane di boccia. Del caffè di cocò. Della zingara della Vicola, del gelato di Luciano. Faccio abuso di scalini per arrivare a Sorgeto, di passi per scendere a Sant'Angelo che dicono sia la piccola Capri, ma non è uguale a nessun'altra parte del mondo. Sono ischitano e faccio abuso di fotografie, perché mi basta un'immagine del Castello Aragonese per riportarmi a casa, in qualunque parte del mondo mi trovi. Faccio abuso delle torri di Forino, della bellezza incomparabile dei parchi botanici, di vino e parracine, di pietre molari, di pilastri, di acque di Buceto. Faccio abuso dell'aria di Fontana, soprattutto quando è agosto, del lungomare tra Casamicciolo e Lacco, del fungo e del panorama del Rarone. Faccio abuso della mia storia millenaria, della gente che era già qui quando non esisteva Napoli, e Roma era un villaggio sul Palatino. Faccio abuso dei giardini termali, perché l'acqua calda l'abbiamo scoperta noi. Faccio abuso della Chiesa del Soccorso, della spiaggia dei Maronti, di Linguine con le Vongole, e di Biancoleglio. Sono ischitano e pratico il reato di abusivismo. Sono abusi di necessità, perché quest'isola tutta intera è necessaria alla mia esistenza, è la mia casa, e nessun terremoto, frana, alluvione o calamità può anche solo urtare la sua struggente bellezza.